A volte succedono cose strane, un incontro, un sospiro, un alito di vento che suggerisce nuove avventure della mente e del cuore. Il resto arriva da solo, nell'intimità dei misteri del mondo. Torna amore, vela delicata e libera, che occupi il pensiero della mia terra. Sto morendo, sulla grandiosità di un fiume, che è rosso di desiderio e vorrebbe travolgere il tuo amore. All'amore non si resiste, perché le mani vogliono possedere la bellezza e non lasciare tramortite anni di silenzio, perché l'amore è vivere duemila sogni fino al bacio sublime. Bacio che sopporti il peso della mia anima breve. In te il mondo del mio discorso diventa suono e paura. Ribaciami in uno stelo di amore e pensa alla giovinezza che mi prende e mi ha lasciato sola per lunghi anni. Ribaciami amore, è solo ieri che mi hai sfiorato la lingua con il verbo del tuo violino, acino d'uva il tuo fallo, che posi sul grambo migliore. Rimani e ascolta l'ultimo respiro di vita, che si libera dai miei capelli. Accarezzami amore, ma come il sole che tocca la dolce fronte della luna, non venirmi a molestare anche tu, con quelle sciocche ricerche sulle tracce del divino. Dio arriverà all'alba, se io sarò tra le tue braccia. Ieri sera, amore, io e te nella vita, fuggitivi e fuggiaschi, con un bacio e una bocca, come in un quadro astratto, io e te, innamorati, stupendamente accanto. Io ti ho gemmato e l'ho detto, ma questa mia emozione si è spenta nelle parole. Non dannarmi al mio destino, tienimi aperte tutte le stagioni, fa che il mio grande e tiepido declino, non si addormenti lungo le pulsioni, metti al passivo tutte le passioni, dormi teneramente sul cuscino, dove crescono profide ambizioni d'amore, e di passione universale. Toglimi tutto e non mi fare male. Non mi fare paura, male, desiderio, paura, sto morendo, ma bacio, paura, non mi fare ribaciami, male, l'ultimo respiro, la carezza, il destino, non mi fare innamorati, male, io e te. Toglimi tutto, amore, amore.